Musica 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 torno in mare, e, cia cia cia, due, tre, i cia cia, un'altra volta, sei, sette, in su, chiudi, due, i cia cia cia, in sei, metto il bacino, cia cia cia, in due, i cia cia cia, in sei, torno in mare, sei, uno, due, benissimo, da qui, preparo, salutato, non vado molto pesce, due, mi aiuto con le spalle, chiudo, apro con un ruolo, tre, cia cia cia, ancora, da qui, uno, due, apro, ro, tre, cia cia, toppo, pesce dietro, toppo, e, toppo, e, pesce avanti, e, ancora, da qua, vale, mi dà una mano, niente, perché ti dico così, vedete anche lei, e, qui, dopo, più avanti, ancora, da qua, uno, due, apro, ro, i cia cia, da, e, toppo, e, avanti, benissimo, un'altra volta, basso, e, uno, due, ro, apro, tre, i cia cia, pesce dietro, e, cambio, e, pesce avanti, per far arrivare questa cosa, da qui, cia cia, invece che andare in base, pesce avanti di qua, già l'abbiamo fatta, quindi, da qui, vado facciamo la sua cosa, incroce, apro, avanti, dimosti, incroce, out, avanti, i cia, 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 cia poi seguendo, OK, la quale la psta, di domani. Grazie a tutti Grazie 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 vado, rimuovo, i 1, i 3, i 5, i 7, ancora, i 1, i 3, i 5, i 7, ancora, i 1, i 3, i 5, i 8, i 3, i 5, i 8, i 3, i 5, i stop, facile, ok? semplificiamo, ancora, 5, 6, 7, base, 1, 2, 3, i, cia, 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 6, 7, 8, 1, i 3, i 5, i 7, lato, andiamo facendo, adesso non preparo più dietro, preparo al lato, questa è un po' più morbida, sempre preparo sull'otto, adesso vado a diventare piena, inalzando la gamba, vedete? quindi faccio, 8, in arco, metto il po' sulla destra, cambio diagonale, di qua, diagonale dentro, in arco, i, cambio peso, ancora, i 1, i 2, i 5, i 7, i 1, i 3, i 5, i 8, e inalzando, e non, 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.